La magia dei fiori, dell'estate, del divertimento, il fascine inconfondibile delle Winx, nei loro costumi da bagno luccicanti, è sbocciata la moda Winx, allegra, colorata e fantasiosa. Winx Magia dei Fiori, sei amiche, una sola magia. Giochi preziosi. Potente, veloce, è il monopattino di Dragon Ball. La tua abilità e la forza dei tuoi eroi. Sfreccia con... Dragon Ball! Dragon Ball!